no Eh... bravo che state perdendo Vi vogliamo cosi Floria Sta dietro Come sta dietro Facciamoli stancare Facciamoli stancare 5 minuti state mortando Zia... Anzi, le criature Facciamoli stancare Facciamoli stancare gli moscarelle questo non è stancho ma con le mani ma con le mani la melina, la melina è asciuta la melina facciamo schifo ragazzi, questi da 5 minuti boccheggiano come un pesce rosso fuori dall'acquario vai si sfonda la porta vale come gol è una bella azione non è vero fatemi fregare facciamoli stancare facciamoli stancare facciamoli un po' di merida gol gol marò ispiga che sfiga attenzione ecco uccelli ecco uccelli bravo mi boccheggi attenzione, veloce veloce stai veloce fuori chiudilo, non lo farò stare ma lucio ma lucio ma lucio metto occhio vai chiudi no dietro bravo mattia che fa mattia lucio la vede proprio la vede proprio lucio go è finita qui 5 a 3 primo tempo è un po'